La Sicilia, con le isole Olie, Egadi, Pelage, Ustica e Pantelleria, costituite in regione autonoma, fornita di personali di... 15 maggio 1946. Un regio decreto promulga la legge sull'autonomia siciliana. 15 maggio 2009, 63esimo anniversario dello Statuto della Regione Siciliana. L'autonomia, una storia di libertà, una risorsa per lo sviluppo. L'autonomia, una storia di libertà, una risorsa per lo sviluppo.